Buongiornissimo! Oggi è giovedì e mi chiedevo a che cosa servono i giorni di ferie se non per andare in moto? E quindi siamo in moto! L'itinerario di oggi è Passo con la Vandale con Tappa Ristoro a Mucciante. Siamo in compagnia di Daniele con il suo Super Duke 1290 e di Danilo con la sua fantastica Aprilia. Oggi parleremo della nostra strittina e nello specifico le 5 cose che amo e le 5 cose che odio della Street Driver 765 RS. Prima di parlare delle 5 cose che odio della Street, volevo dirvi perché ci tenevo a questo giro. Danilo è stato il mio primo istruttore di moto, con i suoi piccoli consigli mi ha dato delle grandi mani e quindi grazie Danilo. Per vari motivi però ci eravamo persi di vista, un po' per il lavoro, un po' per gli impegni, un po' perché io ho cambiato lavoro e quindi a distanza di anni eccoci qui che finalmente siamo di nuovo in moto insieme. Danilo l'ho conosciuto che io ero alle prime armi proprio e avevo appena comprato l'MT-07. Lui ha sempre avuto 1290 tranne adesso che ha deciso di prendere questa fantastica Aprilia, bellissima, fa tanto rumore e lui è molto bravo a portarla. Ma quindi, quali sono queste 5 cose che odio della Street? La numero 1, le mappe Rider e Track si possono selezionare solamente da fermi. Non è però una cosa che mi dà troppo fastidio, anche perché io la utilizzo praticamente sempre in sport. Mi trovo benissimo sui passi con la sport e non mi reputo ancora un ottimo pilota da poter togliere praticamente i controlli. La Rider è la mappa personalizzabile, mentre la mappa Track è quello che principalmente viene utilizzata in pista. Ma siccome noi in pista ancora non ci siamo andati, non ho sentito la necessità di utilizzarla. La seconda cosa che odio, l'antimpennata. Ragazzi, l'antimpennata è collegato al traction control. Cosa vuol dire questo? Che per impennare siamo obbligati a togliere tutti quanti i controlli e ovviamente per togliere i controlli dovremo mettere la mappa Rider o Track. E che vuol dire questo? Solamente una cosa, che ci dobbiamo fermare e se poi non voglio più impennare dobbiamo nuovamente rifermarci per rimettere la nostra mappa, salvo se non volete girare senza controlli ovviamente. Io ancora non me la sento e quindi non lo faccio. Prima della Street io ho avuto una KTM Duke 890, totalmente un'altra guida, un po' da teppista, meno affilata di questa ovviamente, motivo per il quale l'ho cambiata, ma ce l'ho avuta per ben 2 o 3 anni. E la KTM aveva il traction control separato dall'anti-wheeling, quindi quando volevo impennare non c'era la necessità di cambiare mappa, io andavo nella personalizzabile, impostavo il traction su 4/5 in base a per terra come era e al tipo di guida che volevo avere e potevo lo stesso impennare, eppure avevo tutti quanti i controlli. Quindi durante il passo io potevo farmelo con i controlli e allo stesso tempo se volevo uscire con la ruota anteriore leggermente alzata potevo farlo, e invece qui no, puoi impennare e levi i controlli, non puoi togliere i controlli e non impenni. Scappati di casa ovviamente non è un problema questo qui, perché sta cercando sempre meno di impennare, sia perché è pericoloso sia perché non fa bene alla moto. Difetto numero 3, il pedale del freno. Cos'è il pedale del freno che non va? Non mi piace tantissimo. Specifico che funziona ragazzi, funziona. Non funziona come vorrei io. O meglio, per farlo funzionare devi schiacciare veramente tanto il fondo. Per uno come me che vuole avere una guida abbastanza sportiva, quando esce a sinistra con la chiappa non ci arriva a schiacciare fino in fondo il pedale del freno. Questa problematica l'ho parzialmente risolta alzando il pedale del freno, la distanza è diminuita, ma rimane comunque un'altra cosa. Quando sono nei tornanti e mi entra l'ABS per esempio perché vado a scalare la marcia nonostante abbia tenuto il pedale del freno schiacciato, ovviamente si indurisce perché entra l'ABS. E voi direte che schifo. No ragazzi, a me quella sensazione piace, vorrei quella durezza. Il problema è che non ce l'ho, quindi in caso di emergenza frena, ma non frena come vorrei io. Non è un problema molto limitante, anche perché grazie ad un pregio che vi dirò dopo, non è una cosa che cambierei immediatamente. Certo che se ci fosse un modo per risolverlo del tutto, ovviamente lo farei. Difetto numero 4, il faro posteriore.
Ci tengo a specificare però che questi difetti sono quelli che io ho riscontrato secondo le mie necessità e secondo i miei gusti. La maggior parte, per fortuna, non sono dei difetti veri e propri, sono semplicemente le cose che migliorerei, come appunto il faro posteriore. Perché dico il faro posteriore? Mentre come vedete quello della Aprilia è cattivo, quello della Street non mi trasmette quella grinta che in realtà lei ha. Per non parlare ovviamente dei portatarga, ma quelli tutte le moto originali hanno lo stendino. Io infatti ho montato un Ridec e diciamo che adesso la coda mi piace molto di più. Rimane ovviamente quel faro che personalmente mi ricorda, non so perché, la mia vecchia MT-07, con la differenza però che la 07 è una moto entry level e ha molti meno cavalli, mentre per la Street mi sarebbe piaciuto un faro un po' più aggressivo. Difetto numero 5, lo scarico. Il sound di questa moto è bellissimo a parer mio e quindi lei necessita di uno scarico che faccia ascoltare la sua musica. C'è un però: vuoi cambiare il terminale? Non lo puoi fare perché è completo. Cosa vuol dire completo? Che non esistono collettori e terminale, è un tutt'uno. Questo però deriva dal fatto che è Euro 5 Plus. Infatti la stessa moto Euro 5, quindi circa 2022, possiede collettori e terminale separati, quindi volendo potresti sostituire solamente il terminale, tenendo quindi i collettori originali, quindi senza rimappare. Per lei invece bisogna sostituire tutto lo scarico e ovviamente a costi elevatissimi, e che io sappia solamente uno scarico omologato, il resto sono tutti quanti non omologati ed essendo scatalizzati necessitano di una mappa. Stiamo parlando di circa 2500 euro, una spesa non da poco. Quindi adesso invece pensiamo a goderci la giornata con i nostri due scappati di casa e noi dopo qualche curva ci rivediamo per le 5 case che amo della Street Drive 765 RS. Ci vediamo dopo. Guarda il cazzo! Sempre bello ragazzi, Capannelle, sempre bello. Adesso è venuta un po' di fame e quindi andiamo al Mucciante. Nel frattempo godetevi questa fantastica vista. Ciao mucche, ciao! Ei menina, mostra o teu poder, desliza no beat, faz acontecer. Gira ao teu redor, com esse swing, tu é maior. Mexe, remexe sem parar, essa energia vai te levar. Juntamente todo mundo a dançar, é um baile que nunca vai acabar. Nunca vai
Arrivati al ristoro Mucciante.